Bacca con simpatia, grazie, sei forte, grazie Joe Salve Joe Ehi, ciao Ciao Joe Ciao Ma è Mary, oh ciao Ehi, come stai, come stai? Vieni Joe Ciao Salve Joe Ragazzi, voglio presentarvi Sì, sediamo Sì, grazie Voglio presentarvi la mia amica Mary, l'Arnold Ciao Sei stato davvero grande Splendida partita Vieni, trasmetti di carica, non ci sarà mai più un altro Joe di maggio Ti vedremo giocare ancora? No Ah, che peccato Joe, tu eri un drago Quella di oggi è stata una grande partita Sì, fuori campionato Non ne avremo più uno come te, Joe Quali sono i tuoi progetti futuri? Avanti, su, Mary, che volete fare? Stavo cercando di convincere Joe a portarmi al Metropolitan Museum of Art Oltre a questo, nessun progetto Si può avere un po' di birra qui? La verità, Marilyn, davvero nessuno...